Matteo, ma perché stiamo camminando su un red carpet? Beh, almeno per quanto mi riguarda, di sicuro non perché sono famoso, ma perché siamo alla presentazione di un'auto eccezionale, quella più attesa dell'anno. E tu hai il bigino? Ho il bigino, il foglietto, cioè Dai. il primo SUV dell'Alfa Romeo. Lo sognano dal 2003 in Alfa, questa è la Kamal Concept. Sono passati più di 15 anni, oggi però il SUV esiste, si chiama Stelvio e io non vedo l'ora di guidarlo con te. Matteo, è appena arrivato il nostro! Andiamo Andiamo a provarlo. Noi abbiamo il 2002 turbo diesel, ma c'è anche... 2000 turbo benzina, 280 cavalli, almeno all'inizio. Venite con noi. Dai. Oh Matteo, finalmente siamo a bordo di questa attesissima Stelvio. Direi, prima però andiamo a vederla fuori. Fermati qua, parcheggio, Sì, aspetta, fretta. Dai, c'è anche la neve. Eccoci qua. Alfa Romeo Stelvio, intanto vediamo di cosa si tratta. Beh, un SUV di lusso, di segmento medio, quindi 4,68 metri, la stessa identica lunghezza di una Porsche Macan. Sarà un caso, secondo me neanche tanto, ma il frontale, il vero volto di questo SUV, i fari ricordano tanto quelli della Giulia, firma luminosa a LED, attenzione però che abbiamo ancora i Bixeno, niente full LED, LED per i fendinebbia, un frontale bellissimo grazie allo scudetto Alfa. Abbiamo solo questo radar che non mi piace tanto perché è un po' una patella che spezza un po' questa griglia così sportiva. Intanto la fiancata, cerchi in lega da 20, attenzione che sulle base ci sono i 17 pollici. Ma andiamo dentro a vedere come si sta su questa Stelvio. Buona notizia, ingresso facilitato grazie ai sedili a comando elettrico che abbiamo sulle versioni top di gamma, quindi il sedile si sposta per agevolare l'ingresso del pilota. Ed eccomi qua al volante, come si sta seduti? Beh, ovviamente un po' più in alto rispetto a una Giulia, perché siamo su un SUV, quindi su un'auto che piace a chi vuole dominare la strada, però una posizione di guida in puro stile Alfa Romeo, lasciatemelo dire, perché è tutto molto raccolto, molto ergonomico, molto sportivo, raccolto intorno al pilota. Andiamo dietro però a vedere come si sta, perché i SUV devono essere anche auto versatili, non solo sportive. Se guida un nanetto come me, guardate, la portiera ha un ingresso molto facilitato e c'è tantissimo spazio per le gambe, posso quasi distenderle. Noi però abbiamo simulato anche la presenza di un gigante buono come il nostro Luca Bordoni qui davanti, e se siede uno così alto, guardate, rimane comunque uno spazio, devo dire, discreto per chi sta dietro. Bocchette di ventilazione dedicate ai passeggeri posteriori, 2 prese USB, bene, immancabili su un'auto di questo segmento. Attenzione però alla presenza del tunnel centrale, siamo su un SUV, c'è la trazione integrale e quindi il quinto passeggero è un po' sacrificato. Bellissimo il posteriore, lasciatemelo dire, mi piace forse di più della parte anteriore, gruppi ottici a LED, e poi qui Alfa Romeo ha messo al bando gli scarichi finti, meno male dico io, guardate che 2 bei cannoni circolari, sono enormi, cromati, veramente sportivi, ben fatto. Portellone, apertura elettroattuata, e ci mancherebbe altro, e abbiamo 525 litri di vano, un vano quindi con una capacità, devo dire, nella media del segmento. C'è qualche competitor che riesce a fare un po' meglio, altri un po' peggio, però una capacità buona, ma soprattutto è ben strutturato, i passaruota sono ben annegati e poi ci sono queste belle guide in alluminio, un po' come siamo abituati a trovarle sulle tedesche, ben fatto, un piccolo doppio fondo dove comunque ricaviamo altro spazio e la leva per abbattere in un sol gesto il divanetto posteriore. Però insomma, bando alle ciance, perché io questa Stelvio prima di tutto la voglio guidare con il nostro Andrea. Mettiamoci alla guida. Andrea, te lo confesso, non ce la facevo più, non vedevo l'ora di guidare questa Stelvio, perché ogni volta, soprattutto noi italiani, sappiamo creare un'aspettativa grandissima sulle nuove Alfa Romeo. L'abbiamo visto con Giulia, ora con Stelvio, e la domanda che si fanno tutti subito è: ma la qualità sarà a livello delle competitor tedesche? Diciamolo subito, quindi. Allora, Matteo, vuoi un mio parere? Assolutamente. Allora, secondo me sì e no. Dove sì, dove no. Sì, secondo me sul design molto bello, molto italiano, molto pulito, contemporaneo, ripreso assolutamente dalla Giulia, che sono dentro è bellissima. Secondo me sui materiali si poteva lavorare ancora un filino di più, soprattutto su questa palpebra sopra, che sì, è morbida, sì, ma non so, non convince al 100%. Un po' vistosetta. Un po' vistosetta e un po' alta anche. Sì. Anche se i sedili hanno una buona escursione anche in altezza e si guida un po' rialzati. Bello questo alluminio qua goffrato, bello il sistema di climatizzazione stoppiato destro-sinistro, funziona molto bene, sì, stiamo bene anche qua a St. Moritz quando fuori. Cambia tanto la temperatura perché all'ombra fa freddo, il sole fa caldo e dentro si sta sempre bene. Display dell'infotainment ben nel tuo campo, ben integrato, ma non bene come la Giulia, secondo me, che aveva tutta quella fascia più bella. Qua sembra un pochino, soprattutto quando è spento, esatto, tutto nero. Messo lì. Sulla tecnologia di bordo sarò molto veloce perché non ci sono connessioni con SIM integrate, non c'è la possibilità di wifi, né di ciucciare dati, né di condividerli. E allora andiamo a vedere questo bel display, perché è bello, integrato anche abbastanza bene nella plancia. Cosa ci consente di fare? Radio, c'è anche il digital audio broadcasting, ovviamente media, quindi possiamo collegare il nostro iPhone via Bluetooth
Bluetooth o via cavo, qua un USB, qua dentro c'è un'altra USB con anche un ingresso analogico. E poi cosa abbiamo? Torniamo nel menu principale, il menu ovviamente telefono, navigazione, un TomTom embedded, quindi con mappe assolutamente aggiornabili e le opzioni classiche di TomTom. Applicazioni, ne abbiamo 4. My Car, che ci consente di vedere la pressione degli pneumatici, di verificare la manutenzione e il livello dell'olio. Poi abbiamo questo menu che ci consente di vedere se stiamo guidando in maniera efficiente o meno, sia l'uso dell'acceleratore, del freno e del cambio. Abbiamo il manuale di uso e manutenzione e la bussola. A me piace molto il fatto che questo display si possa sdoppiare, lo vedete qua, possiamo andare nelle impostazioni comunque e cambiare il quadro. Qua vedete dallo split screen, scusate ho sbagliato a usare la manettina che è qua, possiamo spegnere lo split screen oppure mettere in piccolo audio, navi, l'efficienza, quindi diciamo un po' di gamification c'è anche su questa vettura, e la bussola. Adesso spengo per farvi vedere com'è la grafica nella sua interezza. Ovviamente possibilità qua nel quadro di bordo di andare a visualizzare anche altre informazioni, possiamo accenderle e spegnerle queste ulteriori informazioni, e nell'impostazione di sistema vi faccio vedere che cosa è possibile fare. Vi faccio vedere anche il display che ho qua davanti ai miei occhi, che è comodo. Abbiamo 3 menu, il primo che ci dà la velocità, il secondo che ci dà il trip e il terzo che ci dà anche qua il consumo medio. Volante ben fatto con tanti comandi, ma avrete notato che mancano 2 cose importanti che molto probabilmente arriveranno con gli aggiornamenti software: Apple CarPlay e Android Auto. Vabbè, aspetteremo. E anche la retrocamera, magari ve la facciamo vedere dopo, un po' piccolina la retrocamera, sì. Bellissimi, secondo me i sedili, mi sento un re, con questa pelle primo fiore, come la chiamano? Pieno fiore, bellissimi, morbidi, rigidi, contengono bene, ma adesso dimmi tu invece com'è su strada, come si guida, motore, vita, morte, miracoli. Allora Andrea, io ho scelto di guidare oggi insieme a te quella che secondo me andrà per la maggiore in Italia, che è la versione spinta dal 2.2 diesel da 210 cavalli. Facciamo sentire, non c'è nessuno, siamo in Svizzera, non potremmo, ma chi se ne frega. Dai, proviamo, io scalo con il cambio automatico. Aspetta che ti metto in dynamic, sei già in dynamic? Yes, eccolo la spinta. Diciamo che il grosso ce l'ha a 3000. Matteo, spintarella direi. Una spintarella, perché è un motore secondo me non sportivo, ma non così sportivo, nel senso che chi vuole la prestazione vera, vuole divertirsi con questa Stelvio tra le curve. Cavalli e coppia? Allora, deve scegliere il benzina, ti dicevo. Cavalli e coppia del diesel siamo a 210 cavalli, ma più avanti arriverà anche una versione un po' meno potente da 180 per chi non vuole spendere tanto di bollo. Posteriore sul 180 cavalli, sì. Per chi vuole no, la Q4 qua siamo sull'integrale. Certo. E invece abbiamo però 470 Nm di coppia, già abbastanza in basso, e questo lo rende abbastanza vispo, qui intorno ai 2-3 mila giri. Vi dicevo, chi vuole invece più spinta, più sportività, anche dalla Stelvio deve scegliere il 2000 benzina, sempre 4 cilindri ma da 280 cavalli. Ma deve scegliere il V6 quadrifoglio che al Nürburgring ha spaccato. Purtroppo non c'è qua a St. Moritz, abbiamo le versioni diciamo commerciali. Certo. Cambio, io ti dico una cosa, il cambio, dimmi se sei d'accordo. Vediamo. Bellissime le palette in alluminio dal pieno, grandi. Mi così. Fanno godere sempre. Esatto. In Dynamic, perché abbiamo il manettino DNA, sì. Fulmineo, in N un po' meno, e in più dolci, più dolci. Che vuol dire non Advanced Efficiency, non è più l'all weather di una volta, no. Adesso è un po' una modalità diciamo eco. Sì, è l'Eco Pro della BMW, diciamo, Advanced Efficiency. Si siede parecchio. Si siede giustamente per contenere i consumi. Certo. Scusami, vai. Però, secondo me, Andrea, poi mi dici anche la tua, dove mi ha sorpreso di più questa Stelvio non è tanto nel motore, anche perché noi oggi stiamo guidando un motore per grandi chilometristi, un diesel silenzioso, molto confortevole. Consuma anche pochino dai primi dati che abbiamo là sul trip. Siamo oltre i 10-11 km litro e abbiamo un po' spinto col pedale del gas. Siamo a 14. Esatto. Però quello che mi ha sorpreso di più di questa Stelvio è prima di tutto lo sterzo, come sulla Giulia, direttissimo, binari, non sembra di stare su un SUV. Assolutamente, cioè imposti una traiettoria e rimane lì lei. Posso dire quasi un'eresia, un po' Macan. Ragazzi, l'assetto un po' Macan. C'è chi diceva che la Giulia l'hanno fatta proprio prendendo spunto dalla serie 3. Io vi posso dire che la Stelvio
l'hanno fatta prendendo spunto dalla Macan, perché è lunga e uguale e ha una dinamica di guida che è veramente spettacolare. La cosa più bella di quest'auto secondo me è lo sterzo, rapporto direttissimo, in Alfa dicono il più diretto della categoria, ma ci credo perché è bellissimo. Ma anche perché io sto un po' subendo la tua guida un filino nervosa e sì, sento che appena dai un pochino di angolo di sterzo subito la macchina reagisce. Lei è chirurgica, sì. Va dentro. E poi il telaio, perché nasce sulla piattaforma Giorgio della Giulia, e quindi anche se abbiamo un baricentro un po' più alto, però sono riusciti a conservare una dinamica di guida e un piacere di guida veramente coinvolgente anche su un SUV. Mi ricorda tanto in questo la Macan, un po' anche la Jaguar F-Pace, devo dire, però che telaio, lasciamelo dire. Però ti dico, sali a bordo e non hai quella sensazione, purtroppo qua adesso mi tirerò le ire, i commenti di tutti gli italiani. Vediamo se mi fa arrabbiare non anche hai la sensazione di essere su una Macan, nel senso che però, costa anche 10.000 euro in meno, anche di più, 15.000 euro in meno. C'è anche questo aspetto, guarda lo specchietto con ancora la corniciona, con ancora il leddone. Sì, c'è qualche dettaglio. Vediamo se sono a LED le lucine qua negli specchiettini. No, non sono ancora però a LED. Andrea, te lo queste però sono a LED. Te lo dicevo, secondo me anche prima ne parlavamo. Cioè, per Alfa questo è un buon alla prima, è una rinascita, cioè è il loro primo tentativo di fare un SUV. Porsche, e soprattutto, cioè, da quant'è che fai il SUV? Bianco hanno tirato fuori questa macchina in 3 anni. E quindi secondo me non è male, perché comunque la qualità al primo tentativo è molto alta. Poi, certo, rispetto alla Porsche ci sono dei dettagli un po' inferiori. Poi qua abbiamo finalmente il cruise adattivo che va fino a 0 km all'ora, l'abbiamo appena trovato nel traffico, non riparte, bisogna dare il colpettino e riparte. Hill Design Control, scusami inglese Matteo. Beh, era perfetto, molto british. Per controllare la discesa. Trazione integrale non possiamo fare niente, non abbiamo manettine di ripartizione. Fa tutto lei, però lasciami dire della corsia, vai. Che è una trazione integrale Alfa, cioè non è la trazione integrale che spezza tutto il piacere di guida e che mortifica sotto sterzo a manetta. È una trazione integrale che in condizioni normali come adesso su asfalto asciutto è da trazione al 100% al posteriore, quindi guidiamo un trazione posteriore, manda fino è caduta la telecamera che noi riattacchiamo prontamente. Quindi vi dicevo, una trazione posteriore che però quando serve manda fino al 50% della coppia motrice davanti, quindi una trazione integrale ben fatta. Molto divertente, secondo me sarà il benzina. Matteo, io qua il bigino che ci hanno dato e ti parlo un attimo di prezzi. Allora, ecco, vuoi copiare? Usciranno benzina e diesel al lancio, 280 cavalli, 210, abbiamo detto prima. Allora, quanto costa? 50.800 versione business diesel. Poi 51 versione super, 52.8 versione super benzina, 54 versione executive, fino alla first edition che sarà la più accessoriata, quella disponibile al lancio, 57.300 euro. Comunque per tutti i listini, gli optional compresi in questi allestimenti, andate a vedere l'articolo su automoto.it, prezzo allineato alla concorrenza. Devo dire, stavo dicendo questo, prezzo siamo intorno ragazzi 50-55, un Q5, un X3, siamo lì. La Macan, ve lo ricordo, un po' di più. Allora, a me come design piace veramente tanto, sia fuori che dentro. Qualche particolare sì, poteva essere migliorabile, ma sono d'accordo con te, buona la prima, e secondo me in Alfa hanno fatto un ottimo lavoro soprattutto sull'assetto. Cavolo. Commentate, YouTube, Facebook, automoto.it, e appuntamento alla, speriamo, prova completa unboxing. Sì, magari con la quadrifoglio. Ciao, ciao, speriamo. Alla prossima auto.